L'amore e la morte, in arco voltaico di luce e di buio, altissimi, oltre un cielo nemmeno immaginabile, rivergano su di noi il chiaro e l'oscuro, mentre noi siamo intenti a fare altro, a chiamare altre cose con il nome d'amore e di morte. Socrate al decimo spritz di cicuta con il beneficio dell'ebrezza morboa, buon morrente e chissà di non saper morire, buon amante e chissà di non saper amare.